Ciao a tutti! Oggi una crostata al cioccolato fondente e lamponi che dedico al mio amico Andrea. Seguitemi fino alla fine per vedere come realizzarla. Per la realizzazione della tarte al cioccolato fondente e lamponi si comincia con la mousse leggera al cioccolato Inspiration Framboise, cioccolato che potrete trovare online. Essendo una mousse leggera si parte da una ganache, si aggiunge la gelatina e si alleggerisce con la panna semimontata. In una piccola casseruola verso la polpa di lampone. Aggiungo lo zucchero semolato. Se utilizzate la purea potrete eventualmente omettere lo zucchero. Faccio scaldare fino a circa 60 gradi per consentire allo zucchero di sciogliersi. Ora, fuori dal fuoco, come sempre, aggiungo la gelatina idratata e fusa. E mescolo bene. Ora verso il liquido caldo in 3 volte sul cioccolato che io ho già fuso. Realizzando una buona emulsione dopo ogni aggiunta. Dal centro verso l'esterno. A mano che aggiungo il liquido, il composto si legherà. E l'ultima parte. Ora, per perfezionare l'emulsione, quindi legare i grassi del cioccolato con il liquido che abbiamo inserito, trasferisco la ganache all'interno di una brocca e la emulsiono con un frullatore ad immersione. Ora la ganache ottenuta verrà alleggerita con la panna semimontata. Ora, come sempre, una piccola parte di panna per alleggerire la ganache e la ganache alleggerita all'interno della panna rimanente. La mousse è un pochino abbondante per lo stampo che andremo ad utilizzare, ma è la quantità minima che consenta alla ganache di essere emulsionata. Legandosi alla panna, la struttura vedrete che cambierà, ma questo è del tutto normale in quanto è dovuto all'acidità del lampone. Mescolo bene.
E ora possiamo versare la mousse all'interno dello stampo. Io utilizzo lo stampo Classic 580 di Michalak, che misura un pochino meno di 16 cm di diametro e ha un'altezza di 1,5 cm. Mi aiuto con una marisa per distribuire la mousse all'interno. Sono 180 grammi di mousse. Ora batto per livellare e liscerò la superficie con una spatola. Oltre a livellare, il fatto di battere un pochino lo stampo serve eventualmente per far emergere in superficie delle bolle d'aria. Ora in frigorifero per circa 3 ore e poi in congelatore. Essendo uno strato sottile, 12 ore sono sufficienti. Un consiglio che vi do, nonostante la mousse sia abbondante, di non utilizzare magari un altro stampo più alto per evitare poi uno squilibrio di gusti e sapori. Ora prepariamo il biscuit Emmanuel al cacao e cioccolato che rappresenterà l'interno del guscio di frolla. Io utilizzerò un anello da 18 cm di diametro che appoggia su un tappetino di silicone spruzzato con dello staccante. Potrete eventualmente utilizzare carta da forno. All'interno di una boule ho messo lo zucchero invertito, che potrete sostituire eventualmente con miele d'acacia. Aggiungo le uova intere a temperatura ambiente. E mescolo con una frusta. In 2 volte aggiungo le polveri, ossia farina, cacao, lievito, sale e zucchero a velo. L'aggiunta in 2 volte consente di evitare la formazione di grumi. E amalgamo con una frusta. La seconda e ultima parte. Ecco un composto omogeneo e senza grumi. Composto al quale vado ad aggiungere il burro fuso con il cioccolato. Io utilizzo un cioccolato al 55%, ossia l'Equatoriale Noir di Varrona, che come sempre potrete trovare online. La temperatura del burro e del cioccolato fusi è di circa 45-47 gradi. E amalgamo con una frusta. Infine il latte intero a temperatura ambiente.
Questo è un esempio di crostata che potrete trovare sul mio ebook dedicato alle crostate, sono 20 ricette inedite e lo trovate in vendita sul sito cookingmesoftly.it. Gusti semplici ma decisi. Verserò il biscuit all'interno di una tasca per poi dressarlo all'interno dell'anello, appunto da 18 cm di diametro, non imburrato. Una volta dressato il biscuit andrà in forno a 160 gradi ventilato per 12-13 minuti. «140 g di biscuit e ora in forno». Una volta che il biscuit sarà cotto e raffreddato, con un anello da 15 cm ricaverò un disco di biscuit. Lo sapete ormai, io preferisco prepararli in anticipo e congelarli, i biscuit in generale, ma se preferite potrete realizzare questo biscuit il giorno in cui assemblerete la tarte. Ecco il biscuit cotto, una volta che si sarà raffreddato appunto, ricaveremo un disco di biscuit. Ora, per continuare, preparerò una buonissima e cremosissima ganache al cioccolato fondente. Il cioccolato fondente è sempre l'Equatoriale Noir 55% di Verrona, che troverete sempre online. Io ho già fuso il cioccolato, ho già messo all'interno di una piccola casseruola lo zucchero invertito, che potrete sostituire con miele d'acacia, e aggiungo la panna. Scaldo il composto fino a circa 60 gradi, composto vale a dire panna e zucchero che verserò sul cioccolato ed emulsionerò con un frullatore ad immersione, come tutte le ganache che abbiamo realizzato fino ad ora. Ora verso la panna sul cioccolato in 3 volte, realizzando una buona emulsione con una marisa dopo ogni aggiunta. Al principio il composto sembrerà slegato e disomogeneo, man mano a mano che aggiungo il liquido, il composto diventerà lucido, brillante e legato. Ora si può parzialmente assemblare la crostata. Io ho già fatto cuocere in bianco un guscio di pâte sucrée al cacao del diametro di 17 cm. Spalmerò sul fondo della confettura di lamponi, inserirò il biscuit che io ho congelato
e andrò poi a riempire con la ganache. Le quantità e i procedimenti per realizzare questa ricetta potrete trovarli sul sito cookingmesoftly.it. Seguiteci e iscrivetevi al nostro canale YouTube per non perdere neanche una ricetta. Sul fondo di pâte sucrée stendo 35-40 grammi di confettura. Inserisco il disco di biscuit che io avevo congelato, ma che voi preparerete se vorrete il giorno in cui assemblerete la tarte. Posiziono bene al centro e ora la ganache. Io ho versato 130 grammi di ganache e ora in frigorifero per almeno un paio d'ore. E con la piccola quantità di mousse e di ganache che avanzano potrete realizzare una piccola tartelletta. Ora che la ganache si è completamente rappresa in frigorifero e il palè di mousse leggera è congelato, possiamo procedere con l'assemblaggio definitivo della tarte. Io ho preparato il nappage neutro, che altro non è che acqua e zucchero portati a 103 gradi, sciroppo appunto al quale poi viene aggiunta la gelatina. Il nappage va utilizzato alla temperatura di 32 gradi, è molto semplice da realizzare. Se volete vedere come prepararlo, vi consiglio di cercare sul canale YouTube il video della crostata esotica mango e passion fruit. Ora possiamo procedere. Per terminare, il lampone crispy, guardate che bel colore, lampone crispy della Sosa che potrete trovare online. E infine una piccolissima decorazione di cioccolato. E ora il tocco finale, la foglia d'oro. Ed ecco a voi la crostata al cioccolato fondente e lamponi terminata. Vi ringrazio per aver visto il video. Spero che vi sia piaciuto, sono due gusti classici ma che non deludono mai. Seguiteci sui social, Facebook, Instagram, iscrivetevi al canale YouTube e vi ricordo di attivare la campanella per non perdere neanche una ricetta. E se vorrete, abbonandovi potrete sostenerci. Grazie, ciao!